Molti di voi pensano che tutta la sfera sia il bruciatore del barbecue. Vi dimostro invece che non è così e come è fatto. Il bruciatore del barbecue è esattamente questo: profondità 20 cm, struttura spessorata e sistemi di fissaggio. Questo permette di raffreddare anche la superficie esterna del barbecue. E con questo sistema a brevetto assicuriamo che la parte esterna del barbecue, a differenza degli altri, non sia ustionante. Per maggiori informazioni contattatemi in privato.